Oggi iniziamo il video in una maniera molto particolare. In una stazione di servizio eravamo fermi, poi è arrivato lui, ovvero lui. Yeah, rock and roll, Italia. Beso para todos. Está haciendo el recorrido de todo el mundo. Sí. Su nombre es Mauro Mamut. Mauro Mammucci. Mammoth em inglês. ¿Y qué recorrido por ahora? Ahora, sim, para entender-se um pouco de minha Sí, vida, sí. pesquisa em Google. Eu sou um artista, um cantante, que minha banda acabou. E eu ali, meu equipamento, hoje eu toco lá em todo o mundo. Em Brasil, Uruguai, Argentina, Chile, agora estou voltando ao Brasil. E ano que vem eu vou para Alaska. Quindi ha fatto Uruguay, Argentina, Chile, Bolivia un poco. Sí. Bolivia, claro. Claro, todos os Mercosul. Todo el Mercosur y después Brasil de nuevo e l'anno prossimo farà l'Alaska, quindi tutto il tragitto che lo porterà all'Alaska. Però aspettate che vi devo far vedere un dettaglio. Sì, claro, por favor. Cioè ragazzi, Esse aqui é local, não sei como chama o guardate, cavalo. come si chiama? Cavallo Joe. Olha. Tu l'hai illuminato. Joe. Ih, tá aqui. Cioè, É. gli occhi LED, qua una sorta di foulare intorno. Comunque il cavallo Joe. E sto? Aqui é um pelego pequeno para deitar, Ah, ok. descansar na estrada. Acá uma casita, uma barraca. Acá caixa de guitarra. Acá uma Fender. Per la lluvia non hai problema? No, aqui não problema. La sella del La sella? cavallo? Sì, Questa è un Harley Davidson, tiene 1600? e 70. Uma Fat Boy Classic. 1670, la nostra Tenerona a confronto è una motorella. Intanto facciamo un giro panoramico, addirittura il trolley, ci avevo pensato anch'io perché Bisogna essere onesti, è anche comodo, quando avete tante valigie voi lo appoggiate e ovviamente è come essere un po' in aeroporto. ho tra valigia e testa sicuro, addirittura ragazzi c'è una cinghia a cricchetto. Lo dico sempre, c'è sempre da imparare. Comunque il cavallo Joe è veramente pazzesco. Ma di cosa stiamo parlando? Di cosa stiamo parlando? Outro estrada. Acá. No! Sempre utilizzare roba seria. Mentre stava in ruta, guardate il telefono, da questo supporto. A parte gli scherzi, la moto sicuramente vibra molto e con tanti chilometri magari una buca può capitare. Addirittura la criniera con una catena saldata. Mauro Mammoth ci sta dicendo che è partito dopo la pandemia perché della banda dove suona sono morti 2 ragazzi e dei suoi amici, della cerchia dei suoi amici addirittura 30. Ok. Per il Covid? Sim, eu pegar a Covid, mas depois vou tranquilo. E o lado positivo dessa Sì. coisa toda foi que eu resolvi, já que eu vou morrer, logo pedir o mundo primeiro. Quello che lui sta dicendo, che la cosa positiva che il Covid ha portato è stata che ha ragionato sul fatto che prima di morire, se tanto dobbiamo morire tutti, voglio vedere il mondo. Bene, prendo la mia moto e me ne vado in giro per il mondo. Exato. Sicuramente una visione super ottimistica della situazione. Vamos a ingresar en Brasil. Ah, Sì. então você passa a Florianópolis, talvez? Creo que sí. Creo, Creo que sí. Tranquilo, minha casa mora no centro, na cobertura assim, no grande. ¿Es tranquila Florianópolis? Muy linda. Porto Alegre no es muy tranquila. No. Se puede cruzar con la moto. Sì, Porto sì, Alegre. sì, Nel dia tranquillo. tranquilo. E la dia noite? sempre tranquilo. Da noite não no. consigo. Aliás, de noite nenhum lugar é tranquilo. No, nessun luogo è tranquillo. Até porque, pelo que você carrega em sua moto, como o meu, então se a estrada é mais importante segurança, Sì. Sì. ficar tranquilo. De dia, ok, de noite, No. descansa. Rio e San Paolo no. È un problema nel dia. É, Paulo. Rio e São Paulo de dia e de noite. Un lugar más lindo del sur de Brasil? Florianópolis. Florianópolis. Sim, muitas praias. Toda a cidade em si, muito linda. E la mejor playa? Florianópolis tem la a ilha, praia, não? da ilha, e também tem muitos serra. Serra do Rio Eu Rastro. vou pra lá agora, a hora. Eu tô cá viajando do 27 de novembro até a hora vou. Minha família, saudade de minha esposa. Y nosotros también partimos el 27 de noviembre de Italia. Uau! Sì. Perché avião? No, este es el barco. Quanto pesa questa moto? Ah, 300? 390 quilos. E nel frattempo qua altro che rucca. Sì, perché
Mauro ci ha spiegato che la giacca che lui sta indossando è stata cucita da sua moglie, che è un'artista. È spettacolare, è spettacolare. La marca della, ela chama Mac. In Europa dovrebbe venire a lavorare per la Milano Fashion Week, ragazzi, farebbe assolutamente successo. Guardate i dettagli, guardate i dettagli. Sì, no, Pazzesco. è 3 in 1 perché c'è la parte sotto. Oh, questa io me la metterei. 1, 2 Reversibile. Certo, e 3. certo, la sera se ti vuoi cambiare hai un cambio, insomma, no? Spettacolare. Parabéns. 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 Sì, muchas gracias. Ponela. Sì, sobre. Sì. Quiero. Sì. Quando tá muito quente. Ah, claro. Quando tá muito quente. La lluvia, ahora. A lluvia. Também que estamos acá. Sì. Mejor acá. Pronto. Listo. Perfetto, vamos. Una piccola curiosità, 56 anni, non proferisco parola, io ne ho 46, ne dimostra 10 meno di me, vabbè. Comunque nel frattempo guardate. Quindi forse ora viene in aiuto la rucca. Músicos tocam Para vivere. para viver. Para vivere. Eu vivo para tocar. Porque eu tenho vários trabalhos, não só a música, mas principalmente a música. Sta dicendo che è molto famoso nel suo stato, nella sua zona, e che dopo la pandemia ha iniziato molto a suonare per la strada, e dopo di lui molti altri. Quindi magari vi capiterà anche di incontrarlo. Mauro Mamou. Que bello vocês são. Salutiamo il nostro amico e vamos. Il meteo in fondo non promette nulla di buono, però sarà l'occasione buona per testare i nuovi completi. Altrimenti che video pipponi facciamo? Oggi un'altra bella tappa, abbiamo ancora 190 km per arrivare alla prossima frontiera con il Brasile. Ora la strada addirittura è diventata ad una sola corsia per senso di marcia. Di crociera, 100 km orari. Comunque abbiamo visto che per fine giornata dovrebbe tornare il cielo sereno, quindi dovrebbe essere un momento passeggero. E comunque per tutte le donne in ascolto, Mauro ha detto: se la moglie vuol venire con me deve prendere un'altra moto, tu sei un eroe, capito ragazzi? Cioè ragazze, donne. Ah beh, volevo dire, era rivolto alle donne, ma in generale ad una, che era quella seduta dietro, però anche a tutte quelle che sono sedute qui in sella sulla Tenerona. Ce lo prendiamo, e anzi vi diciamo che se vi dovessero piacere i nostri contenuti, ragazzi, mettete il mi piace, perché oltre ad essere una grande soddisfazione per noi e poco sforzo per voi, ci date davvero una mano in quello che stiamo tentando di fare. Pioggia, come potete vedere, è terminata, però la strada è rimasta sempre ad una corsia per senso di marcia e si sono aggiunti tantissimi camion. L'asfalto ora è perfetto, ma in alcuni punti da fare attenzione perché di colpo ti arrivano le buche profonde oppure anche dei piccoli dossi che se li prendi in pieno è anche pericoloso perché si potrebbe cadere. Sono rimasti 89 km per l'altra frontiera, ma sicuramente resteremo in Argentina questa notte per poi cruisare, entrare in Brasile domani. Ora pausa veloce per un piccolo snack perché sento che gli zuccheri iniziano a mancare. Abbiamo fatto ad ora 400 km. Parcheggiamo vicino alle loro belve. Allora, a parte i miei capelli che la cozziniera più presto deve tagliare, Gelato alla Marena. 2,30 € questa coppa, che però per me è la vita, perché non ve l'abbiamo mostrata, ma la strada ragazzi è veramente pazzesca. Se Leopardi l'avesse vista e conosciuta, altro che l'infinito avrebbe scritto. Prima di partire è arrivato un altro viaggiatore, guardate che mezzo. Guardate che mezzo. Qualcuno può intuire anche la provenienza. Questa è la targa. Ovviamente vive in macchina, alla tenda sopra il tettino. Un piacere. Francesco. Arnaud. Arnaud. Arnaud.
È francese, ma hace quanto tempo sta viajando? 2 meses, 2 meses, 2 meses. después Guyana francesa. Ah, è partito dalla Guyana francese, chiaramente, che è per loro più semplice. Where do you live? In Guyana francese? Sí, sí. Ah, bueno. No, la Francia. No, do you live in France or Sì. in Guyana francese? Ah, no, in France. In France. In France. Where in France? Bourgogne. Borgogna, The nella center. Borgogna, sì. Your first time here? Yes. And now, until Ushuaia? Buenos Aires. Después Ushuaia. Ma habla un poquito spagnolo? Sì, A little. sì. Little bit. E sta vivendo su Coche. Spettacolo, tiene todo acá. Oh, incredibile. Ecco, preparati Sara la Tappi, Benissimo. questo è lo step successivo. Quanto anni tiene il Coche? 1955. È del 1955 la macchina. La Bene. placa è della Guyana francese. No, No, Francia, no, è Francia. francese. Usted è loco, è loco. Ah, sì, sì. Mucho loco. Questa terra noi la riconosciamo perché proviene dal Pantanal. Quando siamo passati a maggio, tutte le auto, tutti i camion erano ricoperti da questo colore. Facciamo un giro anche all'interno. Ragazzi, del 1955. Questa è la tenda e qua, come abbiamo visto dalle foto, una sorta di tavolino per cucinare, per tutto, ovviamente, per vivere. Ah, aspettate, una cosa che ho appena notato. Guardate la cartina formato scala 1:1. Non solo in mezzo, ma anche la cartina, quindi si viaggia alla vecchia maniera. E come dico sempre, non c'è il modo giusto di viaggiare, ognuno deve fare quello che si sente. E questa che vedete è la targa originale. Anche la chiusura dovrebbe essere originale. Che spettacolo, ragazzi, che spettacolo. Comunque, tra tanti viaggiatori che incontriamo, i francesi, i tedeschi, gli svizzeri e anche gli inglesi sono quelli un po' più loco, quelli un po' più folli. Viaja solo, sin sì. muer. Sì. È spettacolare. E anche qua ovviamente si scherza, mi riallaccio il discorso fatto poc'anzi quando abbiamo incontrato l'altro viaggiatore in moto che ci ha detto appunto: mia moglie non salirà mai con me in moto. E anche questo viaggiatore a telecamere spente ci ha detto no, si viaggia da soli. Ora però, prima che Sara chieda il divorzio, ripartiamo perché abbiamo ancora 90 km da fare e circa un'ora di ruta. La gomma nuova è sempre uno spettacolo e l'anteriore è sempre quella super ignorante che va benissimo. Aggiornamento importantissimo, ora Sara mi ha messo al corrente di una cosa che Sì. devo assolutamente condividere. Visto il discorso appena fatto, Sì, Arnaud ci ha appena detto che in realtà sua moglie sarebbe voluta venire, però ha pensato che le condizioni di viaggio erano troppo dure, troppo difficili per lei e ha preferito per il momento soprassedere. Ho confermato, nonostante io non viva all'interno di una macchina, però le condizioni possono essere davvero difficili, qualche volta soprattutto per una donna. Per alcune donne, compresa io. non aggiungo altro perché in certi casi è meglio non proferire parola. Però indubbiamente bisogna riconoscere che viaggiare in queste condizioni non è che sia proprio facile. Il viaggio tra virgolette nomade che facciamo anche noi ha delle complicazioni differenti. Comunque per Sara, ma anche per me, non è che sia sempre facile, però ha talmente tante cose positive che dal mio punto di vista quelle positive schiacciano tranquillamente quelle negative. E salutato Arnaud, sempre direzione nord e sempre più foresta intorno, umidità tipo le grotte di Frasassi per chi le conosce. Chi non le conoscesse è il caso che vada a conoscerle, umidità da foresta amazzonica. Guardate questa vista a 180 gradi, praticamente abbiamo un muro di alberi di fronte. A parte il camion di Saetta McQueen, queste situazioni noi le abbiniamo alla Russia europea che abbiamo conosciuto. Saranno 15-20 km che andiamo sempre ed esclusivamente dritti. Sono rimasti 34 km e devo ammettere che la pampa è qualcosa di sterminato.
praticamente da Montevideo passando per Colonia, poi Concordia e questa sera Santo Tomé, questo spaccato di strada potrebbe rappresentare tutto l'itinerario. Quasi arrivati, guardate il colore della terra intorno, siamo praticamente vicini al Pantanal. Ovviamente qua dire vicini è un po' diverso rispetto che dirlo in Italia, 3,5 km alla nostra struttura e noi ci troviamo vicinissimi al confine brasiliano, perché questa è una città di frontiera, ma il confine lo attraverseremo domani, anche perché oggi abbiamo fatto quasi 500 km e siamo abbastanza cotti. Io vi lascio accesa la camera così insieme a noi potete vedere la vita dei locali, soprattutto nei paesi più piccoli dove la pobrezza, la povertà è indubbiamente maggiore. Le strade secondarie sono tutte di terra rossa, pensate qua con la pioggia quello che possa essere. Qua lavano le auto, l'YPF ce l'abbiamo per domani, la benzina, la super sta a 1,10 € circa, dovrebbe essere qua giù, ecco il casino, dovrebbero avere il parcheggio privato là in fondo. Struttura sobria, diciamo. Ingresso da Las Vegas, noi ci mettiamo sotto. Arrivati. La frontiera che ci aspetta è Santo Tomé per l'Argentina, São Borges per il Brasile, e cioè Santo Confine. Non ho messo la benzina in Argentina perché spero e credo che in Brasile dovrebbe costare leggermente meno. Sono due file, la nostra, quella leggermente più corta, saranno intorno alle 20-30 auto, quindi con calma. Esto soy yo. ¿Y la placa? La placa está. ¿Hicieron ningún trámite adentro todavía? No, disculpe, ¿cómo? ¿No hicieron ningún trámite adentro? No. Ahora tienen que hacer la entrada a Brasil ahora. Sí. Ok. Acá, Esta es la salida de Argentina. ok. Por la inmigración, por la aduana, el permiso para la moto. Eso con aduana, la aduana brasileña está acá y la aduana argentina está del otro Perfecto. lado. Y la entrada a Brasil pueden estacionar ahí o Sí. allá en el estacionamiento. Y acá en esa puerta, a la derecha, una puerta de vidrio, está la Policía Federal, hacen la entrada a Brasil. Pedir permiso para la aduana del Brasil está acá. La aduana de Brasil es él ahí. Perfecto, muchas gracias. De nada. ¿Puede estacionar ahí? Sí, vamos.
e dopo circa 2 ore una serie di peripezie ce l'abbiamo fatta. Abbiamo tutti i documenti, anche il permesso per la moto. Al momento abbiamo 90 giorni noi, sia io che Francesco, e 90 giorni la Tenerona, che si potrebbero portare a 6 mesi per noi parlando con la Polizia Federale e per la Tenerona andando alla Receita Federal, ponte internazionale sul Rio Uruguay. Eccolo, immenso, Pazzesco, ci sono delle inondazioni in questo periodo, quindi lo possiamo vedere abbastanza largo, abbastanza pieno. è lo stesso che insieme al Paraná danno vita all'estuario immenso che forma il Rio de la Plata, il mare su cui si affacciano sia Montevideo sia Buenos Aires. E a gran voce è il caso di dire benvindos ao Brasil. It's time for me to go, burn all bridges. All I know, I got lost along the way, fell between the foam, pulling stitches. Time to let go, so come what may. Don't look before you leave. What you give, you get to keep. So long, farewell, bye-bye. Let's have a toast for those lost old lives.